I fan di Royal si sono scatenati dopo che il principe George ha fatto un'apparizione a sorpresa con il principe William e Kate, la duchessa di Cambridge, al Sei Nazioni questo pomeriggio. Il giovane principe sfacciato può essere visto tirare fuori la lingua durante la partita di rugby mentre è apparso con il duca e la duchessa di Cambridge per vedere l'Inghilterra giocare contro il Galles. Dopo la nuova posizione Kate come patrona della Rugby Football Union, il gioco ha contrapposto la sua squadra a quella di suo marito, che è patron della Welsh Rugby Union dal 2016, i fan erano estasiati nel vedere il principe George fuori con i suoi genitori, con molti che lodavano la sua statura e quanto bene la famiglia stesse insieme. Un utente di Twitter ha affermato che il principe di 8 anni era diventato un bel giovanotto. Mentre altri riuscivano a malapena a trattenersi dalla sua dolcezza. L'utente chiocciola Isagur ha risposto, amico, sto per piangere. Sono così carini. L'utente di Twitter chiocciola Billy Douglas 7 ha particolarmente elogiato l'aspetto della famiglia, affermando, grazie a Dio, la bella famiglia Cambridge è il futuro della monarchia britannica. La regina aveva passato il patrocinio della RFU e della Rugby Football League a Kate dopo che il loro ex detentore. Il duca di Sussex aveva lasciato i suoi doveri reali nel 2020. Durante il suo primo impegno con i membri delle squadre inglesi all'inizio di questo mese, Kate ha detto della sua rivalità con William, siamo terribilmente competitivi. Il fatto che ora supportiamo due squadre diverse renderà le cose interessanti. Ha aggiunto che tutti e tre i loro figli Prince George, 8, Princess Charlotte, 6 e Prince Louis, 3, si stavano divertendo tutti a giocare a rugby. Ha aggiunto che Louis aveva adottato uno stile di gioco kamikaze con i suoi fratelli. Sia il duca che la duchessa di Cambridge rappresentavano le rispettive squadre con il loro abbigliamento. William, 39 anni, indossava un abito blu scuro e portava una sciarpa rossa del Galles, mentre Kate indossava un cappotto a quadri bianco e nero sopra i pantaloni e lei stessa aveva una sciarpa inglese.